Scusate ragazzi, mi sa che questa volta sarà Smite a vincere Ehi, non è detto! Quando l'Omnitrix si ricaricherà, pensa a un piano meno irrazionale Già, hai ragione! Non posso fermare XL Vapore con la velocità? Lo fermerò con il cristallo! Sì, arrivo XL Falsotti! Ben, non essere sconsiderato! Sconsiderato come me! Pannelli solari! La perfetta tecnologia da distruggere! Non se ora distruggo te, cattivo odore Smite Sono l'eroe moderno adatto all'impresa Ehi! Che ti hanno fatto i pannelli? Beh, almeno ho ancora un prototipo funzionante dell'autocottero Ehi, trenino a vapore, non passerai! Maledetti cristalli, vuoi darmi pace? Se proprio insisti Ci so ancora fare Vai così, Ben! Con la logica hai sistemato le cose! Potrei anche abituarmi ad agire così Tannison, pensavo che a quest'ora il mio XL Vapore ti avesse sconfitto! Forse non hai ancora visto la mia opera La pagherai per aver distrutto tutti i miei alieni a vapore! Tutti? Ne hai fatti solo due! Non sai che ho a disposizione ben dieci alieni? In realtà ne ho creati tre! E ora dite avvio a questo miserabile mondo moderno E ammirate la vera potenza del ritorno del passato! Chi è che se la ride adesso? Proprio così! Smite! Non costruivano cose piccole in passato! A volte i cattivi mi spingono ad essere sconsiderato! No! Fermo! Nessuno può sistemare le cose per te, Ben! Devi riflettere! Ok, ok, ora rifletto! È un me stesso gigantesco Anche più grosso della versione potenziata di materia grigia Anzi, quasi in sovrappeso! Pensa più veloce! I tuoi poteri non possono competere col mio capolavoro di vapore Acciaio e ingranaggi perfettamente allineati! Ehi, svaporato! L'unica certezza che ho del passato È che si impara... Sempre qualcosa! Sabotatore, togli i tuoi amanti dalle mie preziose giunture! Fammici pensare! No! Ti detesto, Tennyson! Oh! Allora il K.O. Stavolta avrete anche trionfato, Tennyson! Ma rimpiangerete il giorno in cui sono diventato vostro nemico! Il ritorno all'era del vapore è vicino! Ma che cosa sta dicendo? Di sicuro non è importante! Spero che Vapore Smythe abbia imparato la lezione! Già, ovvero che ho molte altre qualità Oltre alle mie dieci forme aliene Ho anche un gran bel cervello! Ben? Che ne sarà del caos che hai lasciato? Ah, Gwen, ricorda Nella mia esperienza Queste cose si sistemano sempre da sole! Oltre alle mie! Oh!